Bentornati sul canale dell'azienda agricola Venture. Come ogni venerdì vi portiamo un po' con noi, vi facciamo vedere come siamo organizzati e le varie mansioni, i vari lavori che insomma dobbiamo fare durante i vari periodi dell'anno. In questo video vi facciamo vedere che dobbiamo andare a trinciare un po' di ramaglia, quindi tutti quegli scarti di potatura, quindi i sarmenti praticamente, che abbiamo lasciato sul terreno dopo aver potato e stralciato le nostre viti. Questo è un vigneto a pergola e abbiamo necessità di venire a fare questo lavoro, quindi questa trinciatura, soprattutto perché ha veramente molta vigoria, quindi molto materiale che dobbiamo andare a trinciare, altrimenti ci impedisce diciamo di camminare durante le fasi successive, durante i prossimi lavori, cioè quelli di legatura. Noi nelle spalliere generalmente attendiamo a volte anche la fine dell'inverno per andare a fare questo lavoro, perché magari abbiamo un po' più tempo e preferiamo dare precedenza appunto alle operazioni pratiche di potatura, quindi potatura, stralciatura e legatura, e poi andiamo a trinciare, quindi finita quasi la stagione invernale. Questo perché generalmente noi nei guyot, quando andiamo a stralciare a file alterne, per cui, o meglio, stralciamo tutte le file, però andiamo a diciamo scaricare la legna, diciamo tutti i rimasugli e la ramaglia a file alterne, quindi andiamo a concentrare su un'unica fila il materiale che andiamo a stralciare, mentre nelle pergole ovviamente questo non è possibile, perché non riusciamo a stralciare e accomodare diciamo in modo alternato la legna, e in questo modo però ovviamente quando noi dobbiamo andare a legare non possiamo diciamo camminare agevolmente, soprattutto se c'è tutta questa vigoria. Invece diversamente nei guyot, nelle spalliere riusciamo a farlo, perché appunto avendo la possibilità di stralciare a file alterne possiamo poi camminare e fare i lavori di legatura, ovviamente camminando verso all'interno di quel filare dove non abbiamo stralciato la ramaglia. Per fare questo lavoro useremo il nostro Landini, che è un trattore senza cabina, e quindi ci possiamo appunto passare sotto questo sesto d'impianto a pergola, e useremo il Trincia delle Berti, che ci consentirà appunto di andare a sminuzzare tutta quella che è la ramaglia, tutto quello che è diciamo i sarmenti. In questo caso ci torna utile il trincia fatto in questo modo, cioè quindi con diciamo le mazze e non con i coltelli, perché ovviamente per andare a sminuzzare tutta questa componente lignea ci serve appunto questa attrezzatura, e ovviamente andando a trinciare comunque la parte di legno che noi abbiamo scartato durante la potatura, ovviamente trinceremo contemporaneamente anche quella po' di erba che è cresciuta diciamo in questi mesi. Per fare questo lavoro dovremo procedere a una velocità abbastanza bassa, nel senso che dovremo lasciare il tempo al trincia per sminuzzare bene, andare a triturare bene questa parte di legno, e ovviamente dovremo tenere il trattore abbastanza su di giri, perché ovviamente dobbiamo dare molta energia per fare questo lavoro. Il sesto d'impianto in questo caso è maggiore di 3 metri come larghezza, per cui siamo costretti a fare un doppio passaggio. Questo comunque ci consente di andare veramente a trinciare bene tutto quello che è rimasuglio. Comunque anche rimanesse qualcosa, nessun problema, perché a noi l'importante in questo momento è poter passare poi nelle prossime settimane a fare la legatura dei tralci che abbiamo lasciato. Poi con i primi tagli che faremo dell'erba in primavera ovviamente qualcosa rimarrà e andremo a trinciarla, comunque avremo la possibilità di andare a trinciare anche più avanti.
Adesso vi faccio vedere un po' come sta venendo il lavoro, così da farvi vedere un attimo il risultato che stiamo ottenendo. Vedete, qui è dove stiamo iniziando a trinciare, ecco. Qui invece ovviamente è l'altra parte che dovremo fare quando poi torneremo indietro. Per cui vedete, da questa parte abbiamo trinciato un po' l'erba e un po' ovviamente i residui di potatura. Quest'altra invece è l'altra metà che faremo appunto al ritorno, e vedete come invece tutti i residui di potatura sono molto lunghi e andranno trinciati appunto quando torneremo indietro. Ecco, allora siamo arrivati alla fine di questo video, vi facciamo vedere un po' come è risultato il lavoro appunto di trinciatura dell'erba, e ci vediamo venerdì prossimo con una nuova puntata.